Dopo la morte dell'agente 009 vengono ingaggiati 3 giovani sardi con la sigla 0010. La loro missione: far luce su quanto accade in Sardegna, l'isola più misteriosa e affascinante del mondo. Giampaolo Barceloneta, la mente e la creatività. Antonella Cuccureddu, la bellezza e l'equilibrio. Gianni Careddu Pani, l'estro e la fermezza. Comunque, permettetemi di dire una cosa, io non sono nessuno e naturalmente non sono né un virologo né un infettivologo, però non sono il signor nessuno. Però io stavo pensando così, dopo 1 anno e mezzo che ancora non siamo usciti, ahimè, da questa pandemia, ma perché prima non sono stati vaccinati i giovani? Cioè, il contrario di quello che è stato fatto adesso, no? Perché prima non avete vaccinato i giovani? Perché i giovani, secondo me, sono il veicolo di trasmissione del virus. Perché mio padre o mia madre, che hanno 87 o 82 anni, non escono di casa, ma sono io oppure i nipoti a andare a trovarli. Dunque, secondo me, bisognava partire dai più giovani, fare vaccini ai giovani e poi agli anziani. E poi anche i negozi. Ma perché li avete chiusi e non li aprite invece 24 ore, in modo da così spalmare l'utenza in tutte le 24 ore? Invece cosa succede? Che il più delle volte, anzi sempre, si formano delle file paurose perché alle 20 bisogna chiudere, perché c'è un orario, perché... E dunque la gente si accavalca, si ammassa, è lì che nasce il casino. Io avrei aperto, io non sono nessuno, io avrei aperto esattamente 24 ore su 24, così la gente poteva andare in qualsiasi ora e non si ammassava e non c'erano le file alle casse. Tanto, guardate alle mie spalle, Portocervo, bellissima. Devo dire che la gente è molto incazzata. Secondo me sta sfuggendo di mano la situazione in Italia, perché qui la gente piano piano tira, si è un po', per non dire altro, scoglionata. Questa è Piazzetta delle Chiacchiere. Parliamo piano perché potremo disturbare. A chi? Hotel Cervo alla sinistra, guardate. Non c'è nessuno, tutto chiuso. Piazzetta delle Chiacchiere di Portocervo da solo. Adesso vi faccio vedere la via principale, il corso di Portocervo, dove ci sono i negozi di lusso. Ecco, questo è il bar dove tutti i VIP la mattina vengono a fare colazione, che comunque in questo periodo già un po' di movimento si vedeva. Almeno il fine settimana, Pasqua, Pasquetta, 1° maggio, insomma, dal venerdì alla domenica di solito venivano, anche con aerei privati, venivano nelle ville. Prima non ci sarà una ripartenza, qui la gente è disperata, esasperata. Cazzo, c'è un po' di vento, cioè, è freddo. L'ingresso a sinistra dell'Hotel Cervo, 2 macchine sicuramente di chi lavora. Allora, qui di solito era invaso di taxi, destra, sinistra, centro, proprio non c'era spazio, addirittura c'era difficoltà di manovra perché tra NCC, tra taxi, era veramente un ingorgo di macchine. Qualcheduno che lavora, che fa le cose essenziali per mantenere in piedi quello che è comunque una struttura importante come l'Hotel Cervo. Intanto l'acqua continua a uscire, grazie a Dio, almeno quella non ce la levano. Qui non c'è niente di trucco, cioè non... Qualcheduno mi ha scritto l'altro giorno dicendo che le immagini erano false. Assolutamente no.
tipo Razzi, mi facevano ridere, no? Li vedevo in televisione e mi facevano ridere. Adesso vedo un politico, mi viene da piangere. Ma perché non vi tagliate gli stipendi? Cioè, siamo in guerra, siamo alla fame, perché non vi tagliate gli stipendi? Cioè, sarebbe... non ce n'è stato uno che abbia preso iniziativa a dire tagliamoci gli stipendi subito? Qua siamo 1 anno e mezzo con questa pandemia, è 1 anno e mezzo che questi prendono lo stipendio dei nostri soldi, però i nostri soldi che stavamo pagando sicuramente non pagheremo più, perché secondo me siamo arrivati alla frutta, cioè ormai il sistema è saltato completamente. Tagliatevi questi stipendi, poi ve li prendete tutti, buon pro vi faccia, per non dire altro. È tutto da Porto Cervo, da Piazzetta delle Chiacchiere. Questa volta l'unico VIP sono io, meglio solo che mal accompagnato.